Cantami, o diva, nel pelide Achille l'ira funesta, che infiniti addusse tutti agli Achei. Molte anzitempo all'orco generose travolse alme d'eroi, ed i cani ed augelli orrido pasto a lor salme abbandonò. Così di Giove l'alto consiglio s'adempia. Da quando primamente disgiunse aspra contesa il re dei prodi Atride e il divo Achille. E qual dei numi di Micolli, il figlio di Latona e di Giove, irato al sire, destò quel dio nel campo un ferà al morbo, e la gente peria. Colpa d'Atride, che fece a crise sacerdote oltraggio. Negli Achivi era crisi alle veloci prore, venuto a riscattar la figlia con molto prezzo. I man le bende Avea, e l'aureo scettro dell'arciero Apollo. E agli Achei, tutti supplicando, e in prima ai due supremi condottieri Atridi. O Atridi, e disse, o coturnati Achei, i mortali del cielo abitatori, concendavi e spugnar la pia meia cittade, e salvi al patio suol tornarvi. Dei, mi sciogliete la diletta figlia, ricevetene il prezzo, e il saetante figlio di Giove rispettate. Al prego, tutti acclamar, doversi il sacerdote riverire e accettar le ricche offerte. Ma la proposta, al corda gamennone non talentando, inguise aspere il superbo comiatollo, e minaccioso aggiunse, vecchio, non far che presso queste navi né d'or né poscia più ti colga io mai, che forse nulla ti varrà lo scettro né l'infula del Dio.